potevamo restare come lieve manto di neve e terra potevamo colmare le coppe dell'impazienza con la calma della luce fioca che sussurra ai cuscini nella notte potevamo sognare nella bruma che attende l'alba e si sorprende dell'arancio caldo che penetra le mani attraverso le nuvole che succede quando l'arancio volge al rosso e le mie mani bianche come latte o morte cercano vano viver quieto pelle calda d'umido risveglio si schiudono occhi come uova di roma di neve penetrano il tuo azzurro per sempre come se m'avessi avuta segnata gli dei non concedono la mano delle figlie sarò vergine nel valhalla lì mi troverai in fondo al pozzo dove gli umani passano per svegliare odino e scacciare fenrir il lupo che solo tenebra porta io non ho bisogno di luce ho bisogno di te io non ho bisogno di te io non ho bisogno di te io non ho bisogno di te